Dai, mo' fagliene due, va? Dai Ale! Dai Ale, dai! Tranquillo, tranquillo, dai! Ricordati è il compleanno! Così è sotto! Così è sotto! Così è sotto! Chiede! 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 No, ok, ha fatto l'anno! Eh, è 65 entrato! Hai detto che ha fatto l'anno! Va va! Sì! Bravo! Abbiamo accorciato, eh? Sì, però, l'è stato... ... proprio... Oh... Veloci! Vabbè! Bravo! Bravo! Bravo, Cesc! Oh, Andrea! Il capo! Bene, bene. Bene! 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 Ancora continua l'otto, continua l'otto, senza paura però, su, giusto, bravo, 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 bravo. Vincere! Vincere! Puntali su questa palla! No, ma basta! Ma valla la nostra! Ma basta! Senti su zero! E tira le braccia! Tirano! Tirano! Palla! Gli chiede un preme! Siamo arrivati in due anni! Agnoliti! Due dicembre! Aglio a te! Quinto fallo! Stanno a bonte! Vai! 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 No! Muove! Muove! No! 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 Eh! Sottare io! Eh! Vai! Grazie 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 Excellent Thank you so cool Sì, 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 sì. Ma questi che sono passi Dai, mettila quella a terra Grazie